Questo video è sponsorizzato da Card Raider. Clicca sul link che troverai nel testo di questo video e avrai diritto a un bonus di benvenuto di 2 euro spendibile sul loro marketplace. Inoltre, grazie al nuovo sponsor Fantasia Store, con il nostro codice sconto SEA5 avrai diritto al 5% di sconto per i tuoi acquisti su tutti i prodotti non scontati presenti sul loro sito. Benvenuti cari amici su Underground Sea per proprio un primer dedicato al Legacy, cogliendo al volo l'ottimo risultato del debut del Valerio Antonetti, che si è imposto come primo classificato in una delle leghe organizzate da Legacy e Skype, appuntamento fisso per gli appassionati del formato. Nonostante siamo in un contesto estremamente veloce e competitivo, anche un mazzo aggro può dire la sua, soprattutto se ben supportato da una tribe, quella dei Goblin, veloce e agguerrita, che ha diverse armi da poter sfoderare per fare bene anche nel meta odierno. Se poi a queste creature affiancheremo una serie di pali che impediscono all'avversario di costruire le proprie strategie, ecco che si delineano i capisaldi di questo archetipo, che nelle giuste mani vi può portare anche alla vittoria senza alcun tentennamento. Questa volta li parleremo di Mono Red Goblins. Nonostante in passato vi abbiamo mostrato che è anche possibile, con un piano aggro, affrontare questo formato old school, basarsi sull'unica tribe potrebbe sembrare limitativo, ma se avrete un attimo di pazienza capirete che con questi goblin non è affatto così. Abbiamo un paio di lord, in primis 4 Goblin Chieftain, che darà rapidità ai nostri pelle verde, e un Goblin Trashmaster, che può fungere anche da rimozione per artefatti, che faranno da ossatura al piano d'assalto dei punti vita del nemico, per incremento di un board che difficilmente sarà piccolo. I costi di cast sono elevati, almeno per lo standard del formato, ma questa tribe può sfoggiare con 4 Goblin Lucky e un Warren Instigator un trucco per ridurre a zero il costo di cast di una delle nostre creature, per un boost potenziale veramente elevato sin dalle prime fasi della partita. Queste carte risultano assolutamente sinergiche con un altro pezzo pregiato, Muxus Goblin Grandee, qui in 3 pair, che ci può riempire il board al suo ingresso, oltre a gonfiarsi a dismisura se abbiamo un buon numero dei suoi simili per un attacco letale al nemico. Ma le sorprese di questa chiassosa tribe non finiscono qui, perché abbiamo persino un tutore con le gambe, con 4 Goblin Matron, che ci possono aiutare a trovare i pezzi chiave per farci svoltare la partita, tra i tanti disponibili tra le 60. Un altro pezzo pregiato di certo Goblin Rabble Master in 4 pair, che ci offre token rapidi, oltre a gonfiarsi nelle statistiche in base al numero di Goblin attaccanti in campo, che cercheremo di avere sempre in quantità, anche grazie ai trucchetti mostrati finora. Campione di questa produzione resta però l'iconico Krenko Bob Moss, qui in 1 pair, capace di raddoppiare con un suo tap, in perfetta sinergia con il Goblin Chieftain, per un ingresso trionfale in campo e un'orda di pelle verde pronta ad assaltare il nemico di turno. A supporto di questa strategia principale, aggressiva e solida, affiancheremo alcune scelte di contorno, a partire da 2 Goblin Ring Leader, utili a riempire nuovamente la mano nel caso incappassimo in avversari coriacei, e ci serve nuova benzina per chiudere la partita in nostro favore. Abbiamo persino a disposizione delle rimozioni con le gambe, con un Gemba Incinerator e 2 Goblin Craftmaker, che possono aiutarci a ripulire il campo da creature o permanenti scomodi, che possono rallentarci nell'azione, che deve svilupparsi in fretta per essere efficace. Infine, come ultima arma di questa tribe, vediamo uno Skill Perfector, che con il sacrificio di un Goblin ci darà il modo di avere un mana aggiuntivo, per un boost utile per le giocate più impegnative, tra le tante scelte papabili sinergiche per farci salire sul trono dei vincitori. Se tra le creature abbiamo diversi modi per prendere d'assalto l'avversario di turno, appare evidente che i costi di cast, al netto di qualche stratagemma, sono troppo elevati per sostenere la rapidità del formato, ma possiamo sfoderare qualche arma segreta per rimpianare questo problema alla svelta. In primis con 4 Chrome Mox e l'alta densità di carte di un unico colore, non ci sarà difficile avere più mana nelle prime fasi della partita, così da avere una spinta ulteriore alla nostra azione, che ha bisogno di qualche pezzo in campo per poter ingranare. E però con un paio di pali, molto noti nel formato, con 4 Chalice of the Void e 3 Training Sphere, che andiamo a frenare tutte quelle strategie che si basano su costi ridotti o addirittura azzerati per funzionare a dovere. Queste tech, se giocate con accortezza, non impediranno ai nostri enabler di continuare a popolare il board di pelle verde, impantanando il nemico incapace di rispondere, soprattutto nei primi turni, schierando queste mestizie molto note nel formato. Abbiamo visto che se da un lato proviamo a impostare una race con qualche trucchetto da prestigiatore, dall'altra proviamo ad impedire che l'avversario ci possa ostacolare, ma abbiamo dalla nostra un'altra arma per bloccare alla base il nemico di turno, Blood Moon, in 2 pair. Questo incantesimo impedirà l'accesso a tutto il mana colorato attraverso le terre non base, riuscendo a bloccare l'azione rapida di molti degli avversari tipici del formato, dandoci modo, senza intoppi, di metterci alla testa dei nostri goblin, cavalcando sicuri verso la vittoria. Fin qui abbiamo scoperto l'alto potenziale della tribe dei Goblin, ben supportati da una serie di pali che non inficiano sulla nostra azione, ma è nella mana base che proviamo ad aggiungere una serie di elementi di spicco che ci possono permettere di dominare le nostre partite.
Sfruttando la semplicità a un solo colore della nostra build, proviamo con 4 Ancient Tomb e 2 City of Traitors a spingere sull'acceleratore per giocare prima i nostri pezzi migliori, che costano quasi sempre 3 o più mana, rischiando di lasciarsi al palo nei primi turni, senza queste terre speciali. Vista la tribe monotematica del mazzo, 4 Cavern of Souls faranno sicuramente un lavoro egregio nel proteggere dai counter le nostre giocate migliori, soprattutto quelle che ci permettono di mettere in campo nuovi goblin, aumentando a dismisura la pressione in campo. Infine, con 9 montagne, ci assicuriamo il mana colorato necessario per le carte da costo recast specifico, utili sin dal primo turno per entrare in campo mostrando tutto il valore di questi forsennati perde verde. Se appare evidente il piano principale presente di main in questo archetipo, costellato di goblin e pali strategici, la cyborg si deve plasmare a colmare i lati ciechi, anche visti i limiti dell'unico colore a disposizione, che ci pone a delle scelte specifiche in certi frangenti. Andremo a rinforzare alcune copie di main con un Gamepad Incinerator, un Goblin Chief Warrior e un Blood Moon aggiuntivi, nel caso queste carte risultino ancora più incisive per il matchup da affrontare, coprendo meglio determinate situazioni. Contro i cimiteri e le loro strategie adotteremo 2 Fire Macabre, carta sempre molto insidiosa per il nemico, oltre che inaspettata e difficile da intercettare, dandoci modo di fermare strategie che abusano di quest'area di gioco, sempre molto pericolosa per un agro lineare. Come rimozione più versatile inseriamo 4 Fury, carta che messi in casta con le tante carte rosse a disposizione per un ingresso in campo inatteso ed destabilizzante per la strategia dell'avversario di turno. Altra carta insolita meno per un aggro sarà Caracas in 1x, utile per alcune leggendarie fastidiose che il nemico ci potrebbe schierare contro in fretta, ma anche ottimo se abbiamo Muxus Goblin Guardian, ottenendo nuovamente grandi vantaggi con il suo successivo ritorno in campo. Anche Steel Scourger, in 1x anche lui, si propone di rimbalzare qualcosa di fastidioso in mano al nemico, soprattutto se è stato capace di cortocircuitarne i costi, rimandando al mittente la minaccia appena schierata, che avrebbe rischiato di inficiare la nostra azione. Infine, come ulteriori risposte meccaniche altrimenti ingestibili per un unico colore a disposizione, abbiamo 2 Thorn of Amethyst, utile a fermare i mazzi a base magie, e 2 Break Trap, una risposta perfetta alle chiusure a base Storm, o in generale a quelle che inanellano molte carte in un unico turno cruciale. L'approccio al formato da parte di Valerio Antonetti con questo mono Red Goblins può sembrare atipico rispetto alle liste finora trattate sul canale, ma fonda le sue radici su scelte precise, che vanno ad affrontare le partite non disdegnando il divertimento, oltre che la resa in campo. Tutto ruota attorno all'amore per Muxus Goblin Guardian, carta spesso risolutiva, che permette con un solo attacco ben assestato di risolvere la partita in nostro favore, per chiusure più rapide ed efficaci rispetto agli archetipi Big Red presenti al momento nel formato. Questo approccio, unito a una serie di elementi di stacks che ci danno modo di frenare l'opponente di turno con facilità, ci permette di valorizzare al massimo le tante carte della tribe dei Goblin, che sinergizzano al massimo tra loro, dandoci la necessaria consistenza nelle partite. Una scelta di cuore ma ben governata dalla mente, con questo mono Red Goblins che ha saputo dimostrare sul campo tutta la sua efficacia, affrontando ogni singolo match con raziocinio, a dispetto della proverbiale confusione di questa strana tribe. Approcciarsi alle partite con questo mono Red Goblins non è affatto scontato e Valerio Antonetti ha acquisito nel tempo le giuste accortezze per scegliere sin dalla mano iniziale le carte giuste con cui affrontare ogni singola partita. Non avendo grossi strumenti di card advantage, è chiaro che dovremmo scegliere con cura che mani tenere, optando, in base anche all'avversario, cosa è meglio proporre sin da subito, anche se, con i pali a disposizione, puntare su di loro in prima battuta può risultare spesso vincente. Grazie a loro molti archetipi, tra cui i combo del formato, non avranno vita facile, costringendoli in un angolo, mentre noi iniziamo a costruire il nostro board, mentre con carte come Goblin Rabble Master siamo in grado di mettere sotto pressione i punti vita del nemico. Per le partite di attrito sarà vitale trovare una delle Cavern of Soul presenti nella lista, per disattivare i counter sulle nostre preziose creature, massimizzando la resa delle giocate chiave, che possono incrementare danni o crescere il nostro board fino a raggiungere la vittoria. Inoltre la natura ambivalente tra creature protette e pali ostici ci dà modo di risultare imprevedibili nelle giocate verso questi avversari, che rispetto ai classici Red Stompy devono rincorrere su più fronti, anche quando possono avere in mano dei counter che risulteranno inefficaci rispetto alla nostra race. Dovremo quindi imparare a leggere ogni singola partita, incastrare correttamente le carte da tenere in mano e avviarci con questo mono Red Goblins verso folgoranti vittorie, a dispetto di avere per le mani un aggro in un formato molto ostico come il Legacy. Grazie ai consigli del nostro deck builder proviamo a comprendere come questa lista si posiziona nel meta Legacy rispetto ai diversi archetipi che al momento bazzicano tra i tavoli da gioco. Verso i combo deck, a dispetto della nostra natura aggro, siamo piuttosto favoriti, grazie ai molti pali, tra main e cyborg, che costellano la lista e possono risultare particolarmente ostativi per questi avversari, che non avranno molto spazio di manovra. Verso i Z-Delver siamo in buona posizione, grazie alle nostre fedeli Cavern of Souls, che ci aiutano enormemente contro questi opponenti, disattivando le loro interazioni principali, mentre noi mettiamo pressione in campo con la forza dei numeri e delle statistiche elevate.
Verso For Coral Control siamo in confronto equilibrato, molto dipenderà dall'ingresso o meno degli elementi di stacks presenti nella lista, che possono frenare le loro giocate, ma sono sottoposti al late pesante delle loro interazioni, rischiando di non arrivare mai a toccare il campo di gioco. Siamo quindi di fronte a un outsider, un mazzo inaspettato che può stupire gli avversari meno accorti, ma soffre, rispetto ad archetipi blasonati, della solidità necessaria per risultare in ogni situazione performante ai massimi livelli. Vista la particolarità di questo mono Red Goblins, non è facile per Valerio Antonetti valutare cambiamenti nella lista che vi abbiamo presentato in questo primer, per la natura stessa della type dei Goblin, che vanta delle chicche molto potenti difficilmente rimpiazzabili. Pensiamo ad esempio a carte come Goblin Lucky, Muxus Goblin Grandee o Goblin Matron, per capire come negli anni queste creature possono vantare un power level enorme, sinergico tra le tante stampate presenti nel formato, che i nuovi set non potranno scalzare queste staple facilmente. Un discorso diverso potrebbe arrivare con i vari elementi di stacks, meno legati a un singolo set, e chissà che non sopraggiunga qualcosa di ancora più efficace di quanto già presente tra le 75, in questa build ben ottimizzata. Forse questa solidità può essere di conforto per i neofiti del formato, che possono concentrarsi su questa lista a cuor leggero, sapendo che investiranno bene le loro finanze su un mazzo stabile nel tempo, che non subirà scossoni anche nel medio termine. Eccoci giunti al termine di questa disamina. Ringraziamo Valerio Antonetti per aver condiviso questa sua creazione che, oltre all'amore per i Goblin, evidenzia il grande intuito nel costruire una lista vincente, nonostante la complessità di un formato come il Legacy. Se volete un archetipo divertente, veloce, con un occhio al budget, senza disdegnare le performance, questo mono Red Goblins potrebbe fare a caso vostro. Dovrete solo imparare a domesticare questa tribe cacciarona e solo all'apparenza inconcludente per salire sul carro dei vincitori. E se volete partecipare a un futuro Legacy Skype o volete saperne qualcosa di più su questo formato old school, continuate a seguirci sul nostro canale o scrivete nei commenti sotto questo video, siamo a vostra disposizione per darvi tutte le news del caso. Direi che questo è tutto per questo video, grazie per averci seguito e non dimenticate di commentare, condividere e sottoscrivere il canale per ritrovarci sempre qui su Underground Sea.